Grazie a tutti Questa è peggio Non hai mai visto questo? Eh Marco? No Ti senti male Qui te caghi addosso Questo se te la spot più velocemente Te esappare proprio davanti Te esappare? Bella a tutti ragazzi di nuovo Qui Tain Quanto tempo è passato siamo finiti allo spizio Meloio e Frankie Io ragazzi devo dire che Già dall'anteprima Mi sono uscite l'agripe Anche questo Sono dall'anteprima del Caz Non è il creatore dell'originario Slender Ben si Mark Stinn e Ray Bargas Che sono due nostri grandissimi amici Salutiamo Tra quelli che hanno fatto anche il sanatorio Sì sì sono qui con noi E hanno anche Aspettate Seriamente Hanno annunciato anche Che Nei primi Cioè A metà settembre usciranno Altre due mappe Che Aspettate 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 leggete Compute the point Press space to place Glow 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 che? Bono Servono per non farse perde Me ne sa Ah ma io già L'hanno buttate due così A cazzo Vabbè Vabbè iniziamo Ah ma mi sa L'ho vista pure questa Ah no Però l'ho vista e va Qui sono 16 da collezionare 16? No No vabbè Ma cari Ma così ci vogliono proprio male Allora Fa pure più stretto Sto cazzo di spazio Sì perché non fai Oh Gio Claustrofannizia Eh raga Oh Gente Che ha questa Malataggine nel cervello No Che peccherà un gioco del genere Io Preferirei creare Teletubbies contro Barbie Capito Giochi Più tranquilli Giochi testo calibro Massimo Mamma Allora Porte appoggiate Non ci servono Insomma Oh Slow Slow Painful Death Davvero lenta Piena di sofferenza No ma sa che l'età 2 Era la botta Non so perché Cioè Cambiamo il significato Perché Slow Painful Comunque hanno detto Che è davvero grande Questa mappa Slow Painful E Lenta Ecco perché siamo spizio Perché ti fanno invecchiare C'è ragione pure te Prendete tu entri che c'è 8 anni Prendete lì c'era il coso Prendete All'elementare Tu entri che c'è All'elementare Prendete Invece di andare all'elementare Vai dentro Perché qui cambiano i mattoni Che cosa è successo E stiamo all'info Ma che cazzo sei Ma chi è Mark Zuckerberg Che cazzo Io quello conosco Vabbè L'ho già visto Su Youtube Può essere Allora queste sono le docce Ma è detto che troviamo Ma cosa stanno qua Come stanno qua Vediamo Io ho visto un video Che stava qua Ma non c'è Vai lì Fa il giro l'arco Sarà uno dei nostri amici Non strusciare con la faccia Contro i muri Che poi Ok Ok Vabbè Se notate anche le texture Sono un po' più Sì HD Ma perché gli angoli C'è lì Ma chi è? È uno che ti ha Deltasquad Cos'è che Mi sa che c'è pure Un albo Dove c'è stato PewDiePie Parecchi Youtuber Sanno giocati a questo gioco Beh più di Più di Più di una leggenda Più di lavoro Questa roba Tutti sono i guadrati Madonna Gli fanno pubblicità pure noi Un grande saluto Non ci si cagherà mai Ma un grande saluto anche lui Oh yes Always hunting Ci sta sempre cacciando Eh sì ragazzi Due alla volta Yeah yeah Come direbbe PewDie Cerchiamo di Yeah yeah Non fare nostro Ciò che Con tanta fatica Aspetta Vediamo chi è Ma che cazzo Qual è il bambino Voleva ammazzare la gente No Quello lì dice Io ho un bel coltello Io ho un bel coltello E vi ucciderò tutti quanti L'ho comprato proprio ieri Guarda caso Tu piccola faccia di merda Pensi di poterti mettere contro di me No figlio di una zoccola industriale Diceva Ah sì Una zoccola industriale Perché A destra a destra Eccola Eccolo PewDie Ah qua è quando dice It's just you me And loading screen No? È vero It's It's your live You alive It's your live Sì no in realtà Prende e mangia Un sacco di biscottini Ah quali? Non fa pubblicità Che youtube Ok L'immortacci tua F**k you Ragazzi ci riproviamo? Sì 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 Stavolta è così Vedi? Questa è la poesia Ma veramente non c'è neanche una piccola parte di quello che abbiamo preso noi Lo dice C'è stanno sei parti Der Grobman Oh Should I travel through the woods Or should I not wishing I would For above me larchi Within the trees No one could hear me deathly screams The palest man The blackest sweet Bigger than the tallest brute Mo ce compare dietro Sicuramente Ah! Te pezzi Mi cagò addosso raga Dai Continua con Y Ok Let's try Raga l'ultima volta eh For Tane and his friends Don't try this at home Dopodichè andiamo a giocare con i peluche Non vatelo a casa Si dopo andiamo a giocare con i pupazzetti e i soldatini Perché Dobbiamo scaricare un po' di questa Tension Dai I creatori di Tension Il capo macchinista dell'ammazzatore Ammazzatori Created by Mark Steen e Ray Barges Che ricordiamo sono i nostri grandi amici Si si Sono quelli di The Wipeout Esatto Hospice Ospite Ma porca miseria Può chiamare una mappa Ospizio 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 Ospizzico No Spizzico Buttiamo tutti i petali Adesso andiamo di qua Andiamo di qua Io inizio a prema un po' di spazio ogni tanto No Come no Ma che ce l'avemo contato in nome di Eh si C'è Meno che non li trovi Mortacci sua Mortacci Allora Ma che c'è uscito No mi ha fatto cagassotto prima Ah ok Quindi Diciamo la reazione è un po' rallentata Di Eh ma pur È continua È continua Ok Eh sinistra Qui ragazzi Sta In destra Franky Tain Potrebbe essere il canale Franky Tain Franky Tain Franky Tain C'è un cazzo di genio Oh Always hunting Ok E questo mi sbuga in cucchio Eh non me lo bene Ma perché ci sono le macchine di sangue sui muri C'è stato un vecchio omicidio Non capisco come un manichino può far così tanta paura ma Non capisco come un manichino può fare così tanta paura Ma perché un sacco di un sacco di gente Guardando sti video Guardando sti video Senti io mi sono cagato assortato Eh capito C'è ho avuto un attimo di albanesimo No perché un sacco di gente guardando sti video Si caga sotto anche voi No vede in mani Poche Un sacco di persone Se cagano addosso Però c'è stata Un po' la parte È bello sapere che voi vi cagate sotto C'è quella percentuale che vuole fare i cazzoni Che fa Cazzi questo è un gioco del merda Questo è un gioco del merda Io togateci Stavo dicendo Perché Stavo dicendo Questo è un gioco che Ragazzi Io pure dicevo ma che cazzo Un manichino mi può fa paura Ho visto un sacco di film Mi può fa Mi può fa paura Fa paura Fa paura Ma questa è Panchine del Ah no Stiamo girando Di crea Perché Queste sono le parelle Di crea Non si è Però tante Belle dove dormivano I cuccioli di vecchio I cuccioli di vecchio Ormai sono una piaga I cuccioli di vecchio Che si sfamano di farmaci Ecco Allora Andiamo avanti Che era che cosa Si chiama Ma ancora ci sono tracce di sangue Giopolevica Vedi? Quello è sangue di vecchio Sangue di slender Quello appena esce fuori Già è coagulato sul muro Sembra gli ospitali in Italia Gli ospitali Gli ospitali Questa è la nostra scuola Ma che cazzo succede? Tutto muore Ma noi andiamo a scuola Dovete sapere La cosa bella è che ci può apparire Da un momento in culo Allora quello Quella è una finestra No quello è un frigo bar In realtà Ereo con le slender Saravano la conola Porca miseria Ria pure La sede sta a morire Eccola a gogan boda Da gogan boda Certo Ken fran Ken height Nella lola pola Non puoi correre Non puoi nasconderti Ma che cavolo dici Prendo una porta Mi c'è casco Mi c'è casco Non siamo più No Non siamo più gli italiani Puoi dire perché mi impappino Nentre No Ma non so Gli extracomunitari Che invadono l'Italia Ma no E' la paura E' la paura Siamo noi che ci extracomunitariamo E' la paura Di questa cosa Ma che sei due vecchi Ma chi è che fa queste cose Grazie Liam Liam Fanno certi Mo me li metto come sfondo del canale Allora Oh yeah Pio Oh pio No basta Ok Pesso poi fanno una fine di Kel Esatto Rega che orrore Io Ciao Gappa No no Non gli voglio bene a Kel Dico Io amo A più di oh yes Amo più di oh Quando sei triste Ti vedi un suo video Eccola Oh Rega Ritorna il sorriso Siamo a sei Always Che cazzo c'era scritto Mannaggia Rega Tra un po' Oh no Altra Super Rega Uno due Qui Rappido Rega Rega Uno due Save me So save me No Sinistra Rega Ok non canta Ok Ok dritto Ven dritto Ma non te Non si può Te la trasportare Si Aspetta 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 Si Ricomincia Questa Minchia Di campana Io Lascio Un altro flash Io Sero in questo Mi nascondiamo In un tubo No Appariamo A pari Al manichino Pem Cabocciata No Ma lui Non Puoi Capocciare Guarda Te fa le interferenze dove che c'è un telefonino va in giro a posto dell'occhio C'è un iphone 4 che va in uno spizio ma da di che avete visto l'iphone 5 l'iphone ah sì quello che c'è lo schermo fino a per terra si evidente telecomando guarda e poi abbiamo un altro frigo bacca ci sono già passati da qua ci siamo già Questa Questa ci sono già passati e ovviamente ci siamo già passati e ci ripasseremo ma certo Vai dritto Vai dritto Vai dritto Dio a sinistra Dice il condottier Paloio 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 Rimagna vivo ci ha detto AAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAA Ok Stronzo Ok AAAAAAAAAAAAAAAAAAAA Ma che cazzo fa? Oh Vasta attraversi i puri sta merda Vaffanculizzati Oddio Stronzo Franky stai bene Rega però c'è un altro pezzo Leggila Leggila Li avevo letto A top hat bear upon his head makes your sociya so ma No aspetta è diverso rega allora posso rileggerlo No, questo già abbiamo detto Abbiamo trovato altre parti A top had bears upon his head Makes your soul fill up with dread Anche lui è il nostro grande amico Tutti i grandi amici l'abbiamo creato in comitiva Sì, abbiamo fatto Questo gioco l'abbiamo fatto noi Non ci mancano le parole Questo è l'ospizio Sono me dietro di noi che ci inficca bastoncini su per il deretano Ragazzi, spero che questi video Questi due video molto veloci Non lo so, saranno 40 minuti Ormai si staranno maciolando i maroni Spero che vi piacciono Se vi piacciono continuiamo a fare altre serie Se loro vogliono Se non vi piacciono non li faremo uguali Pure se ci facciamo le visualizzazioni da sole Sì, che fico Ragazzi, qui Tain vi saluta Ciao, un prossimo video Come mi chiamo? LOL Bella da Franky Bella a tutti Bella Hi guys Allora, un prossimo video Allora, un prossimo video Allora, un prossimo video